Napoli ha sempre fatto suoi e cantato la gioia, il dolore, l'amore, le tragedie, le passioni. Nel suo canto c'è la più intima essenza del mondo. In ogni suo aspetto è insito quel valore universale che tutti ci invidiano. Napoli è una città che nei secoli ha sempre stupito la gente per il suo peculiare canto, tanto da far scrivere al grande poeta Libero Bovio in una sua canzone: e io sono napoletano e se non canto io moro. Buonasera a tutti. Grazie. E benvenuti in questa splendida cornice che è il Castello Marchesale. Questa sera faremo un viaggio lungo i secoli con la canzone napoletana. Il pezzo che avete appena eseguito, che ha appena eseguito Sara, è L'Avannare. Le prime testimonianze della canzone napoletana si fanno risalire ai tempi di Federico II di Svevia. In città vigeva un'eterna armonia di serenate e mattinate, e anche suo figlio Manfredi usciva di notte da palazzo per partecipare a balli e a canti per le strade della città. Ma lo stesso sovrano fu costretto ad emettere nel 1221 un decreto per proibire, a tutela del sonno della cittadinanza, il riposo notturno. Anche a Camerota, nel suo piccolo, vigeva una moda del tempo, quella di portare le serenate alla ragazza desiderata, e tutto ciò avveniva anche in altre località del Cilento. La piccola Camerota, in Magna Grecia per secoli, è stata sede di un marchesato ed è stata baciata dalle nove muse. Le arti e l'artigianato sono presenti, ma questo grazie soprattutto ai legami che avevano i marchesi di Camerota con Napoli. Anzi, alcuni di loro discendevano da nobili famiglie partenopee. Ne citiamo qualcuna: Iluga della Monica di Salerno, Egidio di Blemur, Angioino nel 1271, fino agli Orsini ed altri ancora. Quindi i nobili delle quattro frazioni di Camerota hanno sempre avuto dei buoni contatti con Napoli. Le canzoni di Napoli hanno allietato il soggiorno dei nostri emigranti ovunque nel mondo. Primo 800 nel Sud America, quindi Brasile, Argentina, Uruguay. Inizi 900, Stati Uniti d'America. Anni 50, Venezuela. Anni 60, Milano, in Lombardia. E seguito poi in Germania. Sono questi luoghi ove vive e lavora la nostra gente, la quale ha portato con sé un bagaglio culturale, ma soprattutto la canzone napoletana. Per lo strepone, per lo strepone, ah, ah, ah.
la vince, Michele ma, Michele ma. Via da chi la vince, Michele ma, Michele ma. Costa Pignola, Costa Pignola, Costa Pignola, Costa Pignola. Sta figliola che figlia, Michele ma, Michele ma. Sta figliola che figlia, Michele ma, Michele ma. Voi denotaro, voi denotaro, voi denotaro, voi denotaro. E niente porta na, Michele ma, Michele ma. E niente porta na, Michele ma, Michele ma. Stella Diana, Stella Diana, Stella Diana, Stella Diana. Per far morir l'amante, Michele ma, Michele ma. Per far morir l'amante, Michele ma, Michele ma. A toi, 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 a toi. Questa era Michele Ma, che è una canzone attribuita al pittore poeta Salvator Rosa del 1650. Ti voglio ben assai, di Raffaele Sacco e Filippo Campanella, 1839. La paternità della composizione di questa famosa canzone viene attribuita a vari autori, i versi però appartengono a Don Raffaele Sacco. Ingegnoso inventore dell'aletoscopio, strumento in grado di rivelare la contraffazione di bolli e sigilli. Il sentimento umano è tenero, ma diventa ribelle quando la passione si contrappone la resistenza altrui. Zomma son Dio lo fa uso, a pila si ama e sa, callarta toie che sa, lo dico verità. Io ia sma purria, lui orna cata ma. E tu non pensi a me, io te voglio ben assai, e tu non pensi a me. La notte tu pensando a nenna mia, me sento a scevoli, il quarto d'ora sona, a una, a due, a tre, io te voglio ben assai, e tu non pensi a me. E tu non pensi a me. Ricordate lui orna che stivi a me vicina e te scorrea non si così, dicesse a me non chiagnere, che tu lo mio sarai, io te voglio ben assai, e tu
ben assai, e tu non pensa a me. Funicoli funicula di Giuseppe Turco e Luigi Denza del 1880. È stato il primo successo internazionale nella storia della canzone napoletana, eseguito addirittura in occasione del cambio della guardia al Palazzo Reale di Copenaghen. È inserito poi da Richard Strauss tra i temi della fantasia sinfonica dall'italiana. La canzone fu ispirata da una semplice funicolare che comunicava con la zona alta della città. Hai sera, nanna, nemmen e sagliette, tu sai a tu, tu sai a tu. Marichiaro, Salvatore Di Giacomo, Francesco Paolo Tosti, 1885. Marichiaro è un piccolo borgo risultante essere la residenza dei pescatori che vivevano dei prodotti che il mare donava loro. Marichiaro è nota per una finestra particolare con un garofano. Ricorda due innamorati contrastati dalle famiglie, i quali lasciarono questo mondo per sempre, per poi continuare il loro amore in paradiso. Quando sponda la luna a marichiare, pure le pesce ce fanno l'amore. Se le voltano l'onda del mare, per la priezza cagnano colore. Quando sponta la luna a mare chiare, a mare chiare c'è sana finessa, la passione mia c'è consulea. Luca rofa natura, in tana testa passa l'acqua per sotto.
murmurea, a mare chiaro c'è sta una finestra. Chi dice che le stelle sono lucente non sa per suo occhio che tu tieni pronte. Se due stelle le sacce sulla mente, dentro il cuore ne tengo le ponte. Chi dice che le stelle sono lucente. Scetate caroli dall'aria e dolce, quando mai tanto tempo ci aspettate, per accompagnare le suone con la voce, stasera una chitarra ci portate. Scetate caroli dall'aria e dolce. Nel 1893, su testo di Gennaro Ottaviano, Salvatore Gambardella compose questo motivo a 20 anni senza aver nessuna cultura musicale. Il suo talento fu apprezzato anche da Giacomo Fuccini, che per incitarlo a studiare musica gli donò un pianoforte. Un'onda domina la riva, il marinaio sta per buttare le reti in mare. Pensiero, lui in onda rivolto alla sua bella. Stiennami sti braccelle, aiutami a tirà, che son marinariello, devo sempre abbracciare. Oi ne fa presto viena, non mi fa spantare. Su cuore qua
Passa al 1898, è un pezzo scritto da Giovanni Capurro e Edoardo Di Capua. E questi due autori scrissero la canzone più celebre napoletana di tutti i tempi, legata alla voce di Enrico Caruso, che ne fece un successo universale. Pensate che questa canzone fu suonata addirittura alle Olimpiadi di Anversa nel 1920, che durante una premiazione sostituì addirittura il nostro inno nazionale. Essa fu composta a Odessa sul Mar Nero. Il titolo? Grazie. Sai, troppo.
Vite vorria va sa di Vincenzo Russo, Edoardo di Capua, 1900. L'armonia di Napoli apre il secolo, tra l'altro, con una bella composizione melodica. In una delicata mattinata, immerso in una dolcissima melodia, un uomo contempla la sua bellezza della sua donna dormiente e vorrebbe essere nel suo sogno per tramutarlo in un sentimento che vada al di là di quello umano. Stiamo per eseguire adesso, per noi è una chicca del repertorio napoletano ed è a Vucchella. Pensate che è stata scritta da Gabriele D'Annunzio
e Francesco Paolo Tossi nel 1904. Durante un soggiorno napoletano, il poeta Gabriele D'Annunzio scrisse questi versi nel Caffè Gambrinus. Qualche anno dopo, Francesco Paolo Tosti lo musicò. La canzone fu molto amata da Enrico Caruso, che la incise nel 1919. Sorriendo. Giambattista De Curtis e Ernesto De Curtis, sempre il 1904. È un inno vezzoso in questo luogo ove la natura è un sogno da sveglio. Il mare si dondola, il profumo dei fiori d'arancio, un profumo che inebria il cuore. Da questo Eden non partire mai, non darme su tormento. Tanto sentimento come tu che ti è da mente cascetato fai su una. Guarda qua che sto giardino siendo si è stisciura l'ancia no profumo a così fino dinto cuore se ne va. Ci parto addio, allontana da sole, da sta terra dell'amore, tieno cuore non torna, ma non me la sa, non darmi su tormento.
de su riente, che tesoro te ne funna, chi ha girato tutto una, nulla vista come ca. Guarda qua chi se serena, ca te guarda n'incantate, e te bonna tanto bene. Voce in notte di Edoardo Nicolardi, Ernesto De Curtis, sempre il 1904. È la classica serenata che trova nuovi umanismi e accenti. L'ispirato testo fu scritto dal giornalista Edoardo Nicolardi, amareggiato di vedere la ragazza amata andare in sposa ad un uomo più ricco ed anziano per volere della famiglia. Però la storia poi finisce a lieto fine, in quanto la giovane, rimasta vedova, coronò il suo sogno d'amore con Nicolardi, Voce e notte. Oh, sarà pazza, onore
Allora, questa sera io avevo portato un tamburello che però non lo voglio usare perché ho visto la vostra partecipazione già dal primo brano, quindi in questo brano mi aiuterete sia con le mani che a cantare il ritornello. È di Aniello Califano e di Enrico Cagno del 1915. Prima guerra mondiale, un soldato è partito per il fronte. Nel film per la televisione La Sciantosa, l'interpretazione di Anna Magnani fa evidenziare le strofe così toccanti. Stai lontano dal tuo cuore, a te volo col pensiero, o soldato innamorato. Stai lontano dal tuo cuore, a te volo col pensiero, niente voglia, niente spero, ma tu pensa solamente a me. Sicure di s'amore, come so sicure di te. Oi vita, oi vita mia, oi cuore di stupore, ci state o primo amore, e o prima e l'ultimo sarai per me. Braccia, non la so che sta faccia, non da signe forte in braccia a me, bascio danno ma su suona. Sola, un pensiero mi consola, che tu pensi solamente a me. Ah, che belle tutte belle, non è mai più belle te. Grazie a voi, grazie. Grazie mille. Ciao. Ciao. Grazie. È un pezzo classico di Libero Bovio e Gaetano Lama del 1917. Questa volta l'innamorato coccolava la sua lei come una piccola regina. I ricordi assalgono la mente quando stive con Mica non mangiava capane e cerasa. Ma ora non ci amiamo più, rimane solo un'antica passione, distrattamente pensa a me. Ti sei fatta una bestia scullata, Luca Pielle cui nastre cui rose, si va a mieta tre o quattro sciantose e parlava.
1919. Quando gli emigranti partivano per terre lontano, specie verso le Americhe, fissavano il borgo di Santa Lucia, l'ultimo scorcio che si riusciva a vedere sempre più piccolo all'orizzonte. La canzone è molto rinomata, è stata la colonna sonora del film Napoli che canta del 1926 e L'emigrante del 1973 con Adriano Celentano, e tante altre significative appartenenze hanno utilizzato questa canzone. Basta niente per terra assai lontane, canta a bordo su napoletane, canta a patramente o golfo già scompare, e a luna mie sumare lo poche Napoli. Se possa e suonano mai mani tremano in goppe corde quando
quante ricorda in me, quante ricorda. Se mette a chiagnere cavoturna, Santa Lucia lontano a te, quanta malinconia si giro una sana, se va a cerca fortuna, va quando spunta. Se fosse Santa Lucia tu tiene sulla nuvola mare, ma più lontana stai più bella pare. Si è nata a Napoli, c'è morì Santa Lucia lontana te. Quanta malinconia si girò una sana, se va a cerca fortuna, ma quando spunta Napoli non si può stare, Santa Lucia lontana, quanta malinconia del 1922. La città logora i rumori, il brusio della gente. Spesse volte ci si allontana da essa e il maestro Lama la pensava proprio così e si recava a Marina di Camerota. Egli si immergeva nel silenzio di una marina di qualche anno fa, incassonata in un angolo di mare ove domina la tranquillità. Di giorno osservava il colore del mare, di sera, mentre gli spruzzi di salsedine gli lambivano il volto, lui componeva. E la più significativa espressione è stata silenzio cantatore. Ma senza parlare, dormo le cose, non suona lucente, non suona la notte d'està. Lunda dico
quieto e belle mi dicono sì. No gusta luna, nessuna bugia, sta bocca bugiarda. Paese del Sole, Libero Bovio e Vincenzo d'Annibale 1925. Durante la massiccia emigrazione d'oltreoceano, quando tanti meridionali cercavano di far fortuna all'estero, la città di Napoli fu idealizzata come un paese del sole, dove tutte le parole, sia dolci che amare, sono sempre parole d'amore. Quasi quasi me mettessi a piangere per sta felicità, ma è vero, non è vero, che sono tornato a Napoli, ma è vero che sono qua, o treno si va ancora in ta stazione, quando ha giunti i suoi prima sorella mia, coppa pusillera, lontano chitata, sa casa poverella, tutta durusia lepida, se vuota riapinta, e canu giardiniello sempre in fiore, e ti rimpetto mare sulla mare. Mario
è Ciro Parente del 1928. In questo testo c'è molta ironia. I professori di concertino, continuamente impegnati a suonare a Napoli, ebbero la brillante idea di andare a suonare in paradiso. San Pietro li accolse amichevolmente, poiché è proveniente da Napoli, cioè da un luogo noto in paradiso. Tutto filò bene, in un bel momento però si erano annoiati di stare lì. Nonostante i tentativi di persuasione, vollero ritornare sulla terra, congedandosi così: il nostro paradiso è Napoli e nessun altro luogo al mondo potrà mai superarlo. Napoli, la memoria storica della musica nel mondo. Due vecchi professori ai concertina, lui orno non avevano che fare. Pigliai una chitarra e una mandolina e imparavi sui etena a suonare. San Piera Pita, vi volimmo divertire. Siete Napoli, trasite e facite ce sentire. Vavimmo fa sentito io tre canzone, ca tutto paravisa da cantare. Suspirvasse musica e passione, roba che sulla Napoli se fa. Paradiso si cantai e tutte sante iette la sentì. O repertorio non parleva mai Carmelo, sole mio, Maria Maria. A San Piego questa canzone sulle Napoli può fa, a rapita sul balcone e sentite sta città. Gioventù, si può scendere là, non lo credite, voi in paradiso non tornate più. Ma dopo poco da malinconia, e vi è che si sentette ne piglia, soffrevano un po' e a Napoli volete ne tornare. Mo San Pie, se permettite, noi vavimma salutare. Siete pazzi che decide, non volete resta qua. Noi siamo in un paese bello e caro, da tutto bene non si fa lasciare. Pusille che sul niente è mare chiare, Simo e Napoli paesà, Peppino Fiorelli e Nicola Valente del 1944. In quell'anno la guerra si era allontanata. Napoli, sommersa dalle macerie, occupata da inglesi e americani, dominava la fame e le malattie. Simmo in Napoli paesà, come un libro dotto, si levò per esprimere speranza verso un migliore futuro. Facendo circondo e non pare che niente passato a pensare, quando non c'è sanno e tram, la carrozza è sempre pronta, nata all'angolo sa già. Caccio in enno crespo giallo, miette da vessa più carella, con una rosa in de capilla, sai che mi di ancora a me. Tarantella facendo circondo e non pare che niente dopo mio perché, casa da c'è sto sole, caccia di masso mare. Ancora, ancora una canzone per cantare. Chi ha avuto, avuto, avuto e chi ha dato, dato, dato. Sul ramo c'ho passato, siamo in Napoli paesà.
si muna una rota che sa gli assaiuta che sa per cadere. Dice buono molto antico, ma si sconda le peccate oggi a te domani a me. Io non voglio fatta pino, penso male, penso bene, basta bocca curallina, cerca mia per me, basta. Tarantella si muna una rota, pigliamo un minuto di santo passare. Mori tenne mo cantando, si è scudato copro fuoco, mo soltanto cammina. Quando sta Santa Lucia, signori ci dice a lui, caccia se va a casa mia, sono rimasto soltanto io. E chiagnendo sa via, ma poi nostalgia fa presa a fornire. Ma se c'è sto sole, caccia è rimasto mare, la bella ancora ancora la canzone per cantare. Scordammo ciò passato, si muove Napoli paesà. Chi ha avuto, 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 e chi è andata, andata, andata. Scordammo ciò passato, si muove Napoli paesà. Muriata Nera, Edoardo Nicola, e È a Mario 1944. Questa canzone all'epoca fece molto scalpore. L'argomento tratta la nascita di mulatti, figlie di soldati americani di colore e di ragazze napoletane. Gli autori si esprimono con apparente allegria. Il colore nero di questi bambini è una botta e risposta tra gli abitanti. La canzone fu inserita da De Sica in Ladri di biciclette. Io non capisco che cosa che succede e che le case credono, non so credere, non so credere. È nato una creatura, è nato un'ira, e amo se signoro che immagine, se ci le voto, se, se voto e giro, se cato chiama cicciottona, cato chiama Peppo Giro, chi lo fa tenere, dire, dire, dire con bacche. Se ne contano a migliare e a volte basta solo una guardata e la femmina è rimasta sotto a volte impressionata. Se ne ha guardato, se, se ne ha impressione, se ma trovando mo che è stato che ha cogliuto un buono tiro che lo fa tenere, dire, dire, dire con me. A tuo passino è un grano cresce, riesce e non riesce, sembra un grano che le cresce. Me, dillo a mamma, me, dillo pure a me, cato chiama cicciongono, cato chiama Peppo Ciro, villoni, nire, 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 con matti a sé. Gire e voto, se, voto e giro, se, cato chiama cicciottona, cato chiama Peppo Ciro, chi lo fa tenere, nire, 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 con matti. Monastero di Santa Chiara, Michele Galdieri e Alberto Barberis, 1945.
Questo brano fu proposto nella rivista di Galdieri, autore del testo, imputati Alziamoci, con Totò, Anna Magnani, Alberto Sordi e Peppino De Filippo. Vi si esprime il desiderio di tornare a Napoli dopo la guerra, allo stesso tempo però la paura di trovare tanta distruzione. In questo caso si allude alle macerie dell'antica chiesa di Santa Chiara. La devastazione lasciata dai bombardamenti non è solo quello delle strade e dei palazzi, ma anche quella dei costumi. Vorria partì stasera, lontano no, non ci resiste più. Rice che c'è rimasto sullo mare, che stesse prima che lo mare blu. Una sera Santa Chiara, tengo cuore scuro scuro. Perché ogni sera pensa a Napoli con me, pensa a Napoli con me. Fontanelle Capemonte, chi sto cuore mi si schiatta quando sento di la gente che si è fatta malamente sto paese. Ma perché? Smanie torna a Napoli, ma che già fa, mi fa paura c'è tornare. Se fosse tutte opere e agenda verso ditta verità, tutta ricchezza in Napoli e cuore dice che pensa pure a quello Capemonte, chi su cuore mi si schiatta quando sento di la gente che si è fatta malamente su paese. Ma perché? Ma non è vero, no, non ci credo, e moro per sta smania e torno a Napoli. Ma che già fa, mi fa paura c'è tornare. Una sera Santa Chiara, tengo cuore scuro scuro. Ma perché? Perché ogni sera pensa a Napoli con me, pensa a Napoli. Cuore di Tito Manlio e Salve d'Esposito del 1950. A nottata è passata, le canzoni ricominciano a parlare d'amore. L'uomo esalta la sua donna amata, bocca cavase non ne vonno. Sono le dolci affermazioni che sono così potenti da suscitare in lei tanto fervore. Questa canzone è stata interpretata dai più noti cantanti del dopoguerra, Tito Schipa, Roberto Murolo, Nilla Pizzi, eccetera.
dici ma mai perché poche cavasse non avvolga non fosse poco pure ti chiama non risponde per far dispetto a me tenimo già così anima e cuore non ce la siamo più manca per ora su desiderio e te me fa paura campa con te per non morire che c'è dici ma fa paro d'amare si o bene può campare forse sarà pochi ante doce, forse sarà che bene fa, quando mi sento più felice, non è felicità, specie se a volte tu mi dici di strada Curtis 1951. Questa canzone fu scritta appunto da Totò e parla di un amore contrastato, ma la femmina assume il significato di donna affascinante che fa soffrire, insensibili alle pene d'amore che infligge al proprio innamorato. Questa canzone è considerata il maggior successo musicale di Totò ed è stata riproposta in grande quantità di interpretazioni. Se avessi fatta nata quella che hai fatta a me, somma t'avessi accisa e vuoi sapere perché? Perché in coppa sta terra femmine come te non c'è da sapere l'ombra si tu peggio la libera
truscato l'anima, non posso più campare. Femmina, si dolce come zucchero, però sta faccia d'angelo, tu sei prima. Ti voglio ancora bene, ma tu non sai perché, ma tu non sai perché, perché l'unico amore sei stato tu con me. E tu per un capriccio, tutto è distrutto in me, ma Dio non ti perdona, che le hai fatta a me. Siamo arrivati alla fine di questa serata e volevamo fare un omaggio a un grande poeta che è Lucio Dalla, che nel 1986 scrisse Caruso. Lucio Dalla raccontò di aver soggiornato nell'Hotel Vittoria di Sorrento, nella stessa stanza che anni prima aveva ospitato il grande tenore. Un sentimento forte che sgorga dall'intimo diventa realtà presso il mare di Sorrento. Un gradito tributio rimbombava lungo tutta la penisola tra il luccichio del mare e la dolce spinta del vento. Questo luogo che ha ispirato pittori e poeti era anche il grande Lucio Dalla. Che scioglie il sangue.
sei là in America, ma erano solo le lanterne e la pianta scia funelica. Senti il dolore nella musica, si alzò dal piano forte, ma quando vide la luce uscire una nuova, gli sembrò dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare, poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai, è una catena ormai, che sogna sapere di te bene assai. Potenza della lingua, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare un altro. Ma due occhi che ti guardano così vicini e veri, ti fa scordare le parole, confondono i pensieri. Si diventa tutto piccolo, anche le notti là in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Ma sì, è la vita che finisce, ma io non ci penso poi tanto. Anzi, si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Te scioglie il sangue di te bene sai, te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, e una catena ormai che scioglie il sangue. Allora, grazie mille. Prima di passare ai saluti, concedetemi un attimo una cosa. In occasione della festa della musica, che è stata il 21 giugno, durante il percorso... Oh, grazie. Signore. Dicevo che durante, grazie mille per i fiori, troppo gentili. Allora, stavo dicendo che in occasione della giornata della musica il 21 giugno, durante il percorso che si è fatto qui a Camerota, io ho decantato una poesia del maestro Elmiro Ciociano e quindi io questa sera, a conclusione della serata, vorrei rileggerla a tutti quanti voi.
levate le vele della barca mia e andiamo in volo sul color delle onde. Percorreremo 100 mari e i lidi, vedremo luccicar dall'orizzonte. L'eco del suon delle campane a sera forse risveglierà i nostri affetti. Ciò che patimmo ieri c'è diletto, solto nel giallore del tramonto. Veleggeremo così oltre il confine che il mar stacca dal ciel e il ciel dal mare, e arriveremo ove l'azzurro è uno di mare, di ciel e sole e stelle e luna. Grazie mille. Allora vorremmo un po' passare ai ringraziamenti, è doveroso. Vorremmo ringraziare il sindaco, il dottor Antonio Romano, e l'amministrazione per averci dato questa possibilità di esibirci in questo scenario che è il Castello Marchesale. Tra l'altro da poco è tornato alla luce grazie a dei ragazzi camerotani e alla loro associazione Zefiro, e da Camerotan ringrazio di cuore veramente. Grazie. Allora, ringraziamo Arnaldo D'Alessio, grazie Arnaldo per la collaborazione che ci hai dato. Volevo ringraziare Pietro D'Andrea con Cilento TV, Gioacchino Cavaliere con la sua Luchisati nel mondo, e l'ultimo ringraziamento è a tutti quanti voi per essere stati con noi, veramente un piacere. Un'immensa gioia ci avete dato questa sera, sia a me che a Sara. E ricordo ancora gli appuntamenti che sono, per quanto riguarda l'associazione SOS Sorriso, che giorno 12 darà il suo musical, il primo musical scritto nel Cilento, scritto da due ragazzi di Camerota, e qui al Teatro Camaraton. Mentre per quanto riguarda Napoli sotto le stelle, cantando Napoli sotto le stelle, io e Sara vi diamo appuntamento il 14 di agosto sulla terrazza Simon Bolivar a Camerota, a Marina di Camerota. Grazie mille veramente di cuore, buona serata e buone vacanze a tutti sotto questo cielo, queste stelle là.